Musica Eccoci in diretta nel match che vedo porsi quest'oggi al Tavernello, Real Oreja A chiusura di questo venerdì sportivo all'SD2000 prenatalizio Uno scontro sicuramente molto entusiasmante fra due compagini dalle grandi potenzialità Buon calcio a tutti, vedremo chi avrà la meglio Scontro all'1-2 che si conclude, arriva la rete di Sigona che porta in vantaggio l'Erta Vernello Il gol del 1-0, si blocca il match Ancora Napolitano, pallone dentro Ma Cervo fa le partite contro i piedi dei suoi Attenzione, a tutta velocità Il pallone è peristicato con il destro E poi c'è Sigona che non ci pensa neanche Ineccepibile Attenzione, lotta vacca Con un avversario Ma segnare poi Il gol del 2-0 Proprio Ruben isticato per l'Erta Vernello Attenzione, a tu per tu C'è la su destro E appoggia in rete Arriva ancora la firma di Alberto Sigona 3-0 Il capitano Vantaggio Facciamo un'ipotesi Attenzione, fino in fondo L'appoggia in rete Il gol che accorcia le distanze Arriva il 3-1 Si ripettono incarreggiati Real o Rei Con il gol di Marco Napolitano Peristicato gioca per Acciaio Acciaio cerca spazio Acciaio a limite nell'aria Esplode il destro, non va Pallone a limite Peristicato che la gioca C'è Acciaio con il destro Finisce così la prima frazione di gioco Parziale di 3-1 Per gli uomini Dell'Erta Vernello Appuntamente alla ripresa Cioè a breve Si riparte dal 3-1 Questo secondo tempo Freddo Sull'assi di 2000 Tra Erta Vernello e Real o Rei Una seconda frazione di gioco Che ha ancora qualcosa da dire Vedremo come finirà questa gara Pallone dentro Leanza ci prova C'è Lomasto però Lomasto Calciato sopra la traversa Prima occasione del secondo tempo 3-1 Pallone dentro Che gol E spalda Il gol di Napolitano La doppietta personale Che vale il 3-2 Attenzione Pallone peristicato Prova a conveggere Raimo Non è solidissimo Ma certo Nella presa Attenzione Leanza C'è l'opposizione nel portiere Stavo cercando di lavorare Il secondo palo Il palo colpito dall'acciaio Il palo d'acciaio E poi una fila qui perché Sigona Cerca la serpentina Sigona Che salvataggio Incredibile Attenzione Ballo Possereva dal piede C'era sul bancino Raimo Che parata Attenzione Acciaio Mette giù di petto Vuoi prolunga Cervo Dentro Che errore Incredibile di acciaio Finisce così Con la vittoria per TRT2 Della Altaverna E luna vittoria sofferta Buon Natale A tutti quanti Buon Natale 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 Buon Natale